Comune del Frodile Pacifico ex Regno di Napoli, contato di Molise, terra di lavoro e patrioti chiamati briganti dal 1861 terra di disoccupazione e demigrazione. È la dicitura che compare da oltre due anni al di sotto dell'intestazione ufficiale dell'ente sugli atti e provvedimenti del comune di Castellino del Biferno, unitamente allo stemma dell'ex Regno Borbonico delle due Sicilie. Un richiamo storico fortemente identitario sostiene il sindaco Enrico Fratangelo che recentemente in coincidenza con la pandemia da coronavirus ha ufficializzato anche l'uso del Ducato come moneta comunale, stemme richiamo che compaiono anche sulla insegna del Parco Comunale Lilia. Non si tratta di richiami storici ed identitari secondo il prefetto di Campobasso Maria Guia Federico che con decreto del 7 maggio ha diffidato il sindaco Fratangelo a utilizzare nei documenti ufficiali del comune solo lo stemmo ufficiale approvato dallo Stato e la dicitù la medaglia di bronza al merito civile riconosciuta all'ente con un provvedimento del Presidente della Repubblica del 2006. Via dunque anche la riproduzione dello stemma e dell'inciso storico. Al comune di Castellino ed in particolare al sindaco vengono contestate anche altre violazioni di leggi in particolare del testo unico degli enti locali. Questo perché viene affermato nel decreto prefettizio quanto fatto dal sindaco di Castellino è contrario alla Costituzione, in particolare all'articolo 1,1 l'Italia è una repubblica democratica fondata sul lavoro e all'articolo 5 la Repubblica è una ed indivisibile. In sostanza si evince che secondo la prefettura di Campobasso il comune di Castellino usando l'inciso dal 1861 terra di disoccupazione ed emigrazione contesta il lavoro come principio fondante della Repubblica palesando anche spinte secessionistiche. Nulla di tutto questo per il sindaco Fratangelo il quale né ricordare che gli attuali documenti dell'ente sono utilizzati da oltre due anni precisa che quello che è solo richiamo storico non è inserito né fa parte integrante dell'intestazione ufficiale del comune dove oltre a nome del paese compare lo stemma ufficiale e quello della medaglia conferita dalla Presidenza della Repubblica. Effigie dell'ex regno borbonico ed inciso sono stati aggiunti prima del corpo di ogni documento per ricordare le origini storiche della comunità ed anche sostiene il sindaco non per contestare i principi costituzionali ma per rivendicare attenzione verso i piccoli centri del sud Italia spesso dimenticati e costretti ad assistere all'emigrazione dei propri cittadini alla ricerca di occupazione. Un appello che è un grido di dolore per Fratangelo che ha inteso rimarcare e ricordare che Castellino è stato un centro dell'ex regno delle due Sicilie. Quindi mentre il comune valuta la possibilità di impugnare al tar il decreto la prefettura ha concesso un termine di 20 giorni al sindaco per adempere alle prescrizioni. In mancanza sarà attivato il procedimento per la rimozione dalla carica.